Come molti di voi sanno, io sono una ragazza nera, sono una donna nera, indipendente. Sono nera, marrone, quello che volete, però mi definisco più nera, che questa è la mia pelle bellissima. Adoro la mia pelle, sono fiera di quello che sono, anche se tante volte quando ero piccola o nel corso della mia vita non volevo essere quello che sono. Volevo essere diversa, volevo essere uguale a tutte le persone che avevo attorno. Mi sentivo sempre con gli occhi puntati addosso, mi sentivo sempre emarginata e mi sentivo sempre oggettificata. E questi sono un po' di esempi di quello che io ho dovuto subire nel corso della mia vita. Sono sempre stata chiamata in diversi modi e questi sono alcuni modi in cui venivo chiamata. Ma che bel cioccolatino che abbiamo qua. E bella Mara. Oh, facciamo Ringo? Ma quanto sei carina! Sei proprio carina! Una bella negretta sei! A scuola, in storia, si studiava la schiavitù. Ogni volta che si parlava di schiavi neri, Africa, mi sentivo sempre gli occhi addosso. La gente mi doveva sempre guardare. Mi facevano sentire presa in causa, come se... Oggi parleremo della schiavitù. I neri d'Africa, per loro natura più resistenti, costituivano da questo punto di vista un'alternativa. Venivano reclutati sul posto, il più delle volte acquistati da mercanti arabi. Il contesto più ampio in cui si introduceva la tratta degli schiavi era quello del cosiddetto commercio triangolare, che intorno al XVII secolo, fine 1660, ruotava tra i vari continenti affacciati sull'Oceano Atlantico, su grandi e moderne navi. Una volta comprati e catturati, gli schiavi attraversavano l'oceano. Alcuni schiavi si suicidavano, buttandosi in mare, verso Quando continenti ti americani. chiedono di dove sei e poi danno per scontato che tu possa conoscere qualsiasi persona che venga dall'Africa, quindi ti chiedono se conosci la loro amica, questo, quell'altro, pensando che l'Africa è un unico paese, come se fosse una piccola città, un piccolo quartiere di Milano, cosa che non è. Oh, ciao! Ciao! Sto Sì, bene? sì. Piacere, sono Francesca. Sono Cisi, piacere. Oh, piacere di conoscerti, ma io dove sei? Io sono di Gallarate, però i miei genitori sono nigerianesi. Ah, wow, bellissimo. Ma lo sai che io ho una mia amica che è del Camerun, siamo amiche da tanti anni, vive anche lei qua da queste Ah, parti, ma sì? magari la conosci, si chiama Michelle, la conosci? No, mi spiace, ma sinceramente non la conosco. No? No. Ah, ok. Forse conosci sua cugina si chiama Francine, la conosci? No, ah, strano. No, perché di solito tra di voi vi conoscete, quindi pensavo che magari la conoscessi. Vabbè, io devo andare, ciao. Ah, ok. Va bene, ciao, Ciao. ciao. Quando è estate e pensano che tu non ti abbronzi, quindi non hai bisogno della crema solare, protezione solare, non hai bisogno della crema abbronzante, non hai bisogno di stare sotto il sole, perché tanto tu sei abituata ad avere il sole tutti i santi giorni dell'anno, nonostante stai vivendo nello stesso paese, città con loro, se sei nato nello stesso paese, città con loro. Mamma mia, che caldo, fammi mettere un po' di crema abbronzante, finalmente è arrivata l'estate. Così magari mi prendo un po' di sole. Un pochino Sì, la protezione solare. Ma tu non ne hai bisogno comunque. Sì, ma anche se non ti proteggi la pelle, tanto voi neri non vi abbronzate, quindi non vi fa nulla il sole. Siete abituati ad avere il sole caldo tutto l'anno. Non so, se la vuoi proprio te la do, però non credo che vi serva. Quando pensano, questa è brutta, quando pensano che tu sei talmente carina o bella, che ovviamente non vieni dall'Africa, ma vieni da qualsiasi altro paese che è esotico, caraibico, latino. Sei veramente bella. Sì, grazie. Ma di dove sei? Fammi indovinare. Sei cubana? No. Sei dominicana? Santo Domingo? No. Sei delle Barbados come Rihanna? No. Ah. Mi spiace, ma sono nigeriana. Ah, nigeriana. Ah, vabbè. Ci sta strano, no? Che solitamente quelle dell'Africa, della Nigeria, solitamente non sono come te, nel senso, tu sei molto bella, comunque. Ti faccio i miei complimenti. Sì, no, ti giuro, proprio bellissima. Complimenti, complimenti.